Benvenuti, continua il nostro itinerario alla scoperta dei borghi italiani. Oggi siamo a Ripin, provincia di Frosinone, 5.500 abitanti, 320 metri sul livello del mare. Il paese è conosciuto per i suoi pozzi di petrolio ancora attivi. Iniziamo con il sindaco. Sono il sindaco Giovanni Celli, sindaco dal 2004 di questo paese, lo amministro da ben 18 anni, paese che si trova nelle vicinanze del centro di Frosinone, della provincia, circa 7 chilometri. Il tutto si sviluppa a ridosso soprattutto del centro, che era un antico borgo che risale all'anno 1000 circa. Mano a mano, nel corso dei decenni, si è sviluppato in alcuni dei dorsali lungo le contrade, perché siamo tagliati in due dalla strada statale Casilina. Le bellezze del territorio sono infinite, dai paesaggi, da tutto quello che è l'aspetto, soprattutto la posizione, ma la nostra forza, diciamo, e la laboriosità è soprattutto dovuta ai cittadini, anche ristorazione, soprattutto cultura. Abbiamo cercato in questi anni di sviluppare e di dedicarci ai vari settori, contribuendo anche alla crescita sociale e soprattutto economica di questo piccolo centro. Abbiamo la bellezza dei pozzi di petrolio, che è l'orgoglio. Che poi hanno dato modo e ci hanno permesso la realizzazione del Museo dell'Energia, che credo sia uno dei primi in Italia, ne siamo orgogliosissimi. Il nostro gonfalone del comune rappresenta il nostro patrono, San Giorgio, quindi il cavaliere con il drago, festa che si svolge il 23 e il 24 aprile di ogni anno, che festeggiamo qui nel nostro paese, e poi io mi onoro, sono 10 anni che mi reco sempre a Montreal ad aprile a festeggiare con i nostri concittadini, con i miei concittadini, doppio evento, quindi il nostro patrono viene festeggiato anche lì perché è una festa molto sentita, e poi a novembre di ogni anno mi reco a New York, dove abbiamo un'altra bella comunità che io mi onoro di rappresentare e di visitare ogni anno. E nella parte alta di Ripin, provincia di Frosinone, svetta la chiesa madre intitolata al Santissimo Salvatore, ma adesso andiamo a conoscere il parroco.
Innanzitutto un cordiale saluto da Ripi. Ci troviamo nella chiesa del Santissimo Salvatore, la parrocchia matrice di questa città. È una chiesa che risale agli inizi del Settecento e sorge su un'area precedentemente occupata da un'altra chiesa dedicata probabilmente a Santa Maria. È il cuore di un paese che vive la sua esperienza di fede in maniera molto impegnata. C'è una buona partecipazione di fedeli alla messa. Le parrocchie di Ripi, perché questa è la chiesa matrice, ma c'è anche una seconda parrocchia dedicata a San Rocco di cui io sono parroco, quindi sono parroco di entrambe le parrocchie. La partecipazione, dicevo, è una buona partecipazione ed è una bella comunità cristiana che ha la fortuna di avere dei buoni operatori pastorali, dei buoni collaboratori, per cui possiamo dire che il Vangelo a Ripi trova casa. Una particolare attenzione la dedichiamo ai giovani, abbiamo un bel oratorio, abbiamo un bel gruppo di ragazzi che lavora, ma soprattutto questa attenzione che vogliamo allargare alla nostra comunità nelle varie zone, perché Ripi insiste su un territorio vastissimo. Sono parroco qui ormai da circa 3 anni, venendo da altre esperienze accanto al Vescovo, ero segretario del Vescovo, sono stato impegnato in pastorale giovanile tanti anni, tra l'altro sono stato tra quelli che hanno organizzato la Giornata Mondiale dei Giovani nell'anno 2000, quindi un po' di esperienza. E quello che cerco di portare in questa comunità, a parte l'esperienza, è proprio questo desiderio di portare avanti un discorso di nuova evangelizzazione. Abbiamo anche una chiesa molto bella, la chiesa di Sant'Agostino, una chiesa antica, un piccolo gioiello d'arte, certamente artisticamente più valida di questa chiesa che state vedendo, dove sono custodite anche delle tele preziose, tra cui la tela di un famosissimo pittore polacco che si chiama Tadeusz Kunze, che rappresenta il martirio di San Bartolomeo Apostolo. Abbiamo tanti immigrati, anche da paesi del Nord Africa, anche di religione musulmana, con cui l'integrazione possiamo dire che è abbastanza buona. È una comunità che sta cercando di realizzare pienamente quello che è il tema stesso della parrocchia. La parrocchia è una casa in mezzo alle case, la casa di Dio in mezzo alla casa degli uomini, e la comunità cristiana è il lievito che fa fermentare la massa. È un piccolo sforzo che vogliamo portare avanti e con il sostegno di quanti collaborano in una chiesa che è comunione, in una chiesa che tiene lo sguardo fisso su Gesù ma i piedi ben fissi in terra, credo che riusciremo a realizzarlo. Il patrono di Ripi è San Giorgio Martire, un santo cavaliere. La scelta di questo santo probabilmente è legata anche all'epopea storica di questa città, che nasce come un presidio militare in difesa del vescovo di Veroli, che era il feudatario di queste zone, quindi terra di San Giorgio, e questo ci fa onore per essere cavalieri della luce, per essere cavalieri di Gesù, per essere dei combattenti su quello che è la via del bene. La tradizione dei pozzi di petrolio a Ripi ha favorito la creazione di un museo dell'energia.
troviamo all'interno del Museo dell'Energia. Si tratta di un piccolo museo di nuova generazione. Quello che vedremo non è il classico museo di archeologia con degli oggetti dentro le vetrine, ma bensì dei veri e propri plastici semoventi. Le scuole possono azionare un antico mulino, possono far muovere le sue pale eoliche, ma possono anche fare dei piccoli esperimenti mettendosi nei panni dello scienziato. Quello che vediamo ora è un vero e proprio mulino a vento che abbiamo ricostruito dal modello di Pofi, che risale a circa 2 secoli fa, e al suo fianco un moderno piccolo mulino, detto aerogeneratore, quello che potremo vedere su una barca, ad esempio, per attraversare tutto il Mar Tirreno. Quello che vediamo ora invece è un vecchio mulino d'acqua, il mulino della Mora Sterbini, che si trova proprio in un torrente più importante della zona, nel territorio di Pano, e che ricostruisce l'antica storia della produzione della farina utilizzando l'acqua come energia. Andando più avanti, quello che possiamo scoprire è il vero tesoro del nostro territorio, ovvero il petrolio di Ripi. Pensate che addirittura da oltre 150 anni questo territorio produce questa antica risorsa da 11 dei 44 pozzi che si possono vedere andando nella zona di Pogomare. La stessa via prende il nome dall'antico pozzo, ovvero petrolio. Quello che vedete ora non è altro che la stratigrafia che abbiamo ricostruito grazie ai nostri consulenti scientifici, per lo più geologi, ricostruendo tutta la storia del nostro pianeta da circa 200 milioni di anni fa ad oggi. In quest'ultima parte del museo possiamo vedere alcuni degli oggetti che raccontano questi 150 anni di storia. Oltre alla ricostruzione, quindi ad un modello della torre di perforazione alta 40 metri, potete vedere anche gli utensili storici che venivano utilizzati, dei veri e propri oggetti di archeologia industriale. Il museo è stato inaugurato nei primi mesi del 2009. All'inizio abbiamo trovato qualche difficoltà nel rapporto con le persone locali che da sempre utilizzavano questo posto, quindi un antico lavatoio, come vedete da queste vasche sotto i nostri piedi, semplicemente per lavare i panni. Oggi, vedendo questo posto completamente cambiato, ovviamente le persone erano molto spaventate. Dopo la visita abbiamo notato che anche loro si sono convinti di avere un doppio valore, non più il loro lavatoio completamente ristrutturato, anzi musealizzato, quindi 2 oggetti in uno. Abbiamo ricevuto circa 200 classi in 2 anni di attività, le prenotazioni si possono effettuare attraverso il nostro sito internet, che è anche il sito del Comune, chiamando ai numeri che trovate direttamente nell'home page del sito. La ricchezza della Campania fornisce tanti ingredienti alla cucina di Ripi. Siamo qui nel cuore della Ciociaria, a Ripi, nel ristorante Alba Rossa, nel mio ristorante, dove ancora si mangia oggi cose molto genuine. Abbiamo delle salsicce all'olio fatte in casa, proprio come vecchi tempi, vecchi metodi della nonna, fatte con semplicemente aglio, peperoncino e essiccate sotto tetto. Poi ci sono degli ottimi formaggi locali, sempre fatti nella zona. E abbiamo anche dei maltagliati con i fagioli, realizzati con delle codiche di maiale. Dei fini al pomodoro e degli
ottimi bucatini alla matriciana, che noi facciamo con dell'ottima pancetta sempre locale. Abbiamo anche dei contadini che coltivano verdure dell'orto, delle ottime cipolle, aglio, peperoncino. Si può anche gustare nel nostro ristorante una nostra specialità, che è una sbriciolata con i frutti di bosco. Delle ottime ciambelline inzuppate al vino rosso, che è cesanese o passerina bianco. Un'altra specialità del posto sono le ciambelle fatte con acqua, farina e anice, che noi diamo come ciambelle di Capodanno, però si fanno tutto l'anno. E con l'assessore alla cultura ricostruiamo sinteticamente le vicende storiche di Ripi e conosciamo le manifestazioni. Si è cominciato a sentire il nome di Ripi o Colle di Ripi intorno al 1090. Naturalmente ci sono stati tantissimi saccheggi e incendi, ma nel 1331 abbiamo avuto il primo statuto di Ripi. I nostri patrioti si ricordano facilmente perché sono stati insieme a Garibaldi, quindi con i famosi garibaldini insieme ai 1000. Uno tra i tanti è il nostro amico e patriota Domenico Subiaco, il sedicenne, morto sulla scalea del Gianicolo a Roma, proprio intitolata proprio a lui, Scalea del Tamburino. Ripi è conosciuta anche sotto l'aspetto artigianale e turistico e anche culturale, attraverso il nostro piccolo teatro che è un gioiello, che è una bomboniera, quindi per tutto l'anno noi abbiamo sempre spettacoli teatrali e musical all'interno di questo teatro. Le altre manifestazioni sono il Palio di San Giorgio dal 23 di aprile che si prolungheranno fino alla fine dell'estate, quindi fino agli inizi di settembre. La cosa più bella da ricordare pure è che abbiamo un presepe che attraverso l'associazione presepistica di Ripi può essere visto durante tutto l'arco dell'anno. Passeggiando lungo il viale del paese, naturalmente si possono vedere tante belle attrattive, tra le tante prodotti artigiani e soprattutto piccoli commercianti con piccole botteghe dove si possono gustare e certamente comprare tanti bei prodotti come per esempio salsicce, prosciutti, tutta di produzione locale.
se venate a Frosinone, che venate a Ripe perché è un paese vicino a Frosinone. Teniamo un sacco di belle cose, è un paese antico, ci stanno un sacco d'arche, il centro storico è molto da visitare. Ma la cosa più importante è i pozzi di petrolio. Noi qua ce la passiamo bene perché i pozzi di petrolio mica ce l'hanno tutti. E qua teniamo i pozzi di petrolio che il petrolio ci sta che ci sta. Quindi vi aspetto tutti che chissà quando ci venite a trovare qualche burraccia di petrolio ve la potete regalare pure a voi. Viva l'Italia con i suoi borghi, sentinelle dei territori. Per rivedere tutte le puntate di Borghi potete consultare il nostro sito, ma adesso restate in compagnia degli altri programmi di TV2000. Ciao!